Nel grano è entrata la morte. Già le falci tagliano le spighe. Dondolano i pioppi, parlando con l'anima sottile della brezza. Solo il grano vuole il silenzio. Si è rappreso col sole e sospira nell'ampio elemento dove stanno i sogni svegli. Il giorno, maturo di luce e di suono, declina sui monti azzurri. Che misterioso pensiero commuove le spighe, che ritmo di tristezza sognatrice agita le messi. Le spighe sembrano vecchi uccelli che non possono volare, sono piccole teste col cervello di puro oro e hanno tranquilla espressione. Tutte pensano alla stessa cosa, tutte hanno un profondo segreto da meditare. Strappano alla terra il suo oro vivo e come dolci api del sole libano il raggio infuocato di cui si vestono per formare l'anima della farina. Oh, che allegra tristezza mi date, dolcissime spighe! Venite dalle più profonde età, cantavate già nella Bibbia, e date, quando vi sfiorano in silenzi, un concerto di lire. Voi sgorgate per nutrire gli uomini, ma guardate le bianche margherite e i gigli che nascono perché sì, mummie d'oro sulla campagna. Il fiore selvatico nasce per il sogno e voi per la vita.